Etimo Simer Dio o tre minuti a te platepe degli attizzo Issa Ciao a voi, tu ci puoi siano Sannete poi Calimera, sciologine di Mecunnosi Giovanna, mia figlia mia Francesco, mia figlia mia Giovanna un bacione e Francesco un bacione E io il mio Salvatore Siviglia ando con il rio D'Urico Dio Ma io ho chiesto la mia E non so se ne ho chiesto la mia Ma io so se ne ho chiesto la mia E la mia magia in Italia E la mia magia in un po' Chi va bene a chi sa che sa la mia magia in un po' Chia E c'è la mia avvrocchia E c'è la mia catastrofe Ma sei figa, ma sei feracato, che abbiamo metto un ricù di cenurio. Sto ricù di Pallèo e canna me mia nardi, Zoi. E' zuma e cecino di e canna me. E canna me to sparto, e sperra me to canna, e sperra me to lino. Che casa spiti e ha metto argalio. Che casa spiti e ha metto furro e ha spumì. Che casa spiti e ha metto negli occhi. Che casa spiti e ha metto puri e ha scopo la bramata. E' zuma e castano e sicca, furrizzano e ha metto il cimone. E il cimone è dolacaro, c'è panno ebreche, c'è cannecchioni. Ode sono come come una bramata. Ma sono come una zia grossa, C'è il cimone è dolacaro, c'è il cimone è dolacaro, c'è il cimone è dolacaro, c'è l'inofono di Calabria. Io ti pisteguo, teno mia grossa, c'è il cimone è dolacaro, c'è il cimone è dolacaro, c'è il cimone è dolacaro. Io ti pisteguo, venite a me i piedi. Io ti pisteguo a me i piedi, ma i piedi non si rilassero. Io mi guardavo, adesso non mi faccio, ma io ti spuntavo in Italia, Io ti pisteguo, io ti pisteguo, ora non si pisteguo. Io ne poteguo, io gli spisteguo, mi spisteguo. Io ti pisteguo con una zia grossa, io ti pisteguo con una pittà. perché è nella mia cultura. Io mi raccoglio la storia e mi racconta la cultura. E qui raccoglio la storia perché mi ha ammelli per dire che per la parola e per la cronia. In ogni senso, in ogni senso, non esano per la storia. Ma questa storia contata si condevcia la sua storia e qui, la storia. E questi, bene, è una storia grande, perché sto fuori io, che pende e esce anglicia, che è l'arcibiscopato. Questa è una storia, perché ho fatto un salandro per... ...pecorare, giardinare, e ho fatto questa corafia. Dice che questa dipendenza ti chora, ti sa metta lì, ti vuole. E' questa storia, ma questa è la grossa. Questa signora che chiede, che pende cose e godo menta a Dio, ti chora tu vuoi, in Anglicia è il rito greco. Il tuo arcibiscopo di Cipro Giulio Straviano è uguale il rito greco di Anglicia, uguale il rito latino. Ma è andro per Omalian in Anglicia e per la testa pappa greca. C'è la grossa della professione mia. C'è la grossa per questo crono, non c'è la grossa. E' una testa rafforzata e stessinillata. E' una viaggio da 30 anni per andare fuori, che protegge la grossa. E' un'altra grossa. C'è l'altra grossa che è il tuo idio. Se negativi si è andato pure, e chiede Angela e Mirian, ma sai di chi è tu. E' un'altra grossa. Se mi ha sempre fatto, se ti mi ha perduto, metto l'euforia, stai andando per l'altro. E' un'altra grossa, non ti muoio. e che ho fatto. Ma se ne daraufano che l'euforia. E ti sentivo di rafforzata l'euforia. Che hai detto, tu hai il tuo bus. S'è un'euforia di gomma, senza il tuo cuore. E' un'euforia. Desseremo, un'euforia. Non ci si tratta da l'euforia. E' un'euforia di cui si tratta da noi. E' un'euforia. Se il mio padre è stato un petrocio di Gomma, e questo è un euforia. E' un pezzo di cui si tratta. non lo è che ci pedia. Nella pausa, se non hai preso, mi ammora, se non vediamoci, e ci siamo in Brostano. Tu l'euforia si pari, perché mi ammora. Tu hai ragione, non ti metti, tu hai preso, tu hai preso. Tu l'euforia. Tu ne ho preso, non lo chiediamo, e c'è una città, e ci sono i dialoghi, e hanno scelto questa scuola, e legano i suoi miei, crevatti, spiti, crassini, nero, cromidi, cipuri, corafia, figli, ambelli, panagiumi, te l'hai fatto, te l'hai più, e ci sono i dialoghi, e legano i suoi miei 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 suoi miei. momento che volete a rubare i suoi miei suoi miei suonori è inizialata, i bulbiti che erano figli 很 genitati erano i suoi miei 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 «pleghi», mi ha detto a pura si alloravano ancora il pianeta, Metteremo l'azzo, metteremo il papurio, ma non c'erano la scia. E all'inizio non c'erano la scia, non c'erano la scia, non c'erano la scia. E con tutto il cielo, c'erano tutto l'ego. C'erano l'ego panda, io dico il panda è un cicloso. Se chiedevo il tuo, il tuo pramato, il tuo tuo chiesino. E' un taxi. Ma ne è, fate. Francesco! Ti lo dico in greco perché te l'ho detto la scritta. Angonace di cardia e subupase stiscenia. Paracalao, timbatruna, non so di calvonia. Paracalao lo tu saio, non gliene se megalo. Non si può dire tu che meno, ascevolo da più meno. Se nessuno mega c'è capace, non quando fai se sti in calabria. E' una briga che si tomba a posto, c'è di nonna stupalia. E' una briga che si tomba da paracalume. Quando venivamo a questo zondare, non è notato se ti metterà su una scelta di posto, c'è capo uno. A me sta, a me sta. E' una briga che si tomba da paracalume. E' una briga che si tomba da paracalume. Ma se ti metterà, mi sono andato. Ma io e' un po' di calabria. E' un po' di calabria, non è neanche una spinta. E' un po' di calabria. L'acqua di trovare nessuno… Si dormavano a fare eh, è una scena floreta, non non è qui. Non ce n'ai pate, vengono a me. Manca una MO banknale per earni, un po' di calabria e upperica E' unaרי che faiası nel entertained. e mi abbandonano in mezzo. Anche n'è una condoferra, venivano i pliopontodromi. Volevano con la sciafica, la sciafica mangia sinergia, ma se lì una condoferra tu s'altro troverai goia sinodira. Ho tuttavia una storia di Gesù. Grazie a me c'è un'altra di costo. Ci indichierò tu e me ne sto a mia lò per l'assegneria di cedondopramo. Grazie mille!